Fratelli e sorelle in Cristo, buongiorno, buonasera, dipendentemente dal posto in cui vi trovate nel mondo. Quindi oggi, con l'aiuto di Dio, grazie al suo Spirito Santo, faremo uno studio insieme sulla questione dei due patti. Non so se vi è già capitato di sentire parlare dei due patti oppure delle due alleanze, perché ci sono dei fratelli in Cristo di altre denominazioni che, parlando dei due patti, dicono: voi che osservate tipo, ad esempio, il settimo giorno come giorno della settimana, allora voi siete sotto la legge. E noi che siamo, dal momento in cui Gesù è morto, noi siamo sotto la grazia. Quindi oppongono la legge e la grazia, oppongono la legge e il Vangelo. Cosa ne dice la Bibbia? Prima di iniziare vi invito a pregare con me. Padre, ti ringraziamo per questo momento di condivisione della tua parola, di studio della tua parola. Ti preghiamo di mandare su di noi il tuo Spirito Santo, che possiamo apprezzare Gesù Cristo come rivelato attraverso le Scritture. Amen. Quindi, fratelli e sorelle, come dicevamo, ci sono quelli che oppongono questi due temi, la legge e la grazia, facendo di queste due parti, di questi due termini, una questione di tempo e di spazio. Perché? Prima di tutto, per poter capire cosa significa i due patti, oppure cosa significa cosa significano le due alleanze, dobbiamo andare nel cuore di Dio per vedere cosa era nel cuore di Dio prima che tutto esistesse. Quindi prima di tutto, per introdurre, parleremo della grazia in qualche minuto, per capire da dove inizia la grazia di Dio. Alla croce? Oppure la grazia è sempre esistita? Perché cercando di portare risposta a questa domanda, il seguito sarà più facile di poter apprezzare Gesù Cristo come si è rivelato nelle Scritture. Perché sappiamo che la parola è Gesù Cristo, e per quello che dico, parlo sempre di Gesù Cristo. Quindi, da quando inizia la grazia? Questa è la prima domanda. Da quando inizia la grazia? Andando nelle Scritture, fratelli e sorelle, possiamo leggere in 1 Corinzi 2, versetto 7, è scritto: ma esponiamo la sapienza di Dio, misteriosa e nascosta, che Dio aveva prima dei secoli predestinata a nostra gloria. Quindi esponiamo la sapienza di Dio misteriosa e nascosta, che è Gesù Cristo, che Dio aveva prima dei secoli predestinata per la nostra gloria. Quindi prima che dei secoli Dio aveva già predestinata questa sapienza misteriosa e nascosta per noi. Allora, prendiamo altri testimoni. Andiamo in Tito 1, versetto da 1 a 2, è scritto: Paolo, servo di Dio e apostolo di Gesù Cristo, per promuovere la fede degli eletti di Dio e la conoscenza della verità che è conforme alla pietà, nella speranza della vita eterna promessa prima di tutti i secoli da Dio che non può mentire. Quindi questa promessa, questa speranza in Cristo Gesù è già stata predestinata prima dei secoli. Prima che noi venissimo all'esistenza c'era già un piano prestabilito. Non è che quando l'uomo ha peccato, allora Dio si è messo a conversare con Gesù e hanno detto: ma cosa facciamo adesso? No. Quindi questo ci aiuta a capire quanto Dio ci ama. E leggendo un altro versetto che possiamo leggere insieme, in 2 Timoteo 1, versetto 9 è scritto: Egli ci ha salvati e ci ha rivolto una santa chiamata, non a motivo delle nostre opere, ma secondo il suo proposito e la grazia che ci è stata manifestata in Gesù Cristo fin dall'eternità. Quindi la grazia
che è stata in Gesù Cristo fin dall'eternità. La prima domanda era questa, di poter rispondere alla domanda da dove inizia la grazia. Fin dall'eternità la grazia esisteva già in Gesù Cristo, perché Dio non cambia. Dio non cambia. Dio è sempre amore. Quindi la grazia esisteva già in Gesù Cristo. Non è che quando è arrivato alla croce che la grazia è esistita. No, la grazia esisteva già. Questi 3 versetti ci fanno capire che, per capire quello che era nel cuore di Dio prima che noi venissimo all'esistenza. Allora, la prossima domanda alla quale potremo cercare di rispondere sarebbe questa. Se la grazia esisteva già in Gesù Cristo prima dei tempi remoti, quando è stata manifestata? Abbiamo una risposta in Tito 2, versetto 11, come potete vedere allo schermo, in cui è scritto: infatti la grazia di Dio salvifica per tutti gli uomini si è manifestata. La grazia di Dio per tutti gli uomini si è manifestata. Perché la grazia di Dio si è manifestata? Perché la grazia di Dio esisteva già in Gesù Cristo prima di tutti i tempi, dei tempi come abbiamo visto nelle scritture. Poi questa grazia è stata manifestata per un motivo. Vedete che già questo versetto ci fa capire che la grazia esisteva già anche. Questo è anche un altro testimone, perché si dice è stata manifestata. Quando si dice una cosa è stata manifestata, significa esisteva già. Poi ha aspettato un momento preciso per essere manifestata. Quando la grazia è stata manifestata? Quando la grazia è stata manifestata? Dal momento in cui Adamo ha peccato. È quando Adamo ha peccato che la grazia si è manifestata. E infatti, Efesini 2, versetto 8 dice: infatti è per grazia che siete stati salvati, mediante la fede, e ciò non viene da voi, è il dono di Dio. Quindi cos'è la grazia? È il dono di Dio. La grazia è il dono di Dio che è stato manifestato in Gesù Cristo. È per quello che in Giovanni 3, versetto 16, sappiamo questo versetto che noi sappiamo tutti, è scritto: perché Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il suo unigenito figlio affinché chiunque crede in lui non perisca ma abbia vita eterna. Quindi vediamo, fratelli e sorelle, ricapitoliamo. Ci sono i fratelli in Cristo che oppongono la grazia e la legge, dicendo che la grazia è venuta alla croce. Però vediamo le scritture che con questi versetti, questi testimoni, perché per poter stabilire un fatto bisogna avere almeno 2 o 3 testimoni. Quindi con questi testimoni vediamo che la grazia era già prima che noi venissimo all'esistenza. La grazia esisteva già in Gesù Cristo, come abbiamo letto in 2 Corinzi 2, versetto 7. Quindi abbiamo visto che questa grazia che esisteva già è stata manifestata agli uomini. Abbiamo visto anche che in Efesini 2, versetto 8 è scritto che infatti è per grazia che siete salvati mediante la fede, e ciò non viene da voi ma è il dono di Dio. Quindi questo dono esisteva già in Gesù Cristo e è stato manifestato a noi. E per quello che il dono, chi è il dono? È Gesù Cristo. Per quello Dio dice: ha tanto amato il mondo che ha dato il suo figlio in modo che chiunque credendo in lui non perisca ma abbia vita eterna. È il dono, ha dato, quindi è il dono. Quindi Gesù Cristo è il dono, la grazia è il dono. Il dono è Gesù Cristo e la grazia è Gesù Cristo. Quindi questa grazia è stata manifestata. Per quale motivo questa grazia è stata manifestata? Questa è un'altra domanda. Perché prima che l'uomo peccasse, la grazia non esisteva, ma gli angeli non avevano bisogno di grazia.
Non avevano bisogno di grazia perché non avevano peccato. Loro non hanno bisogno di grazia perché loro non hanno peccato. Parlo degli angeli non caduti. Non hanno bisogno di grazia. Però noi possiamo apprezzare cos'è la grazia perché noi abbiamo peccato. Perché la grazia cos'è? Possiamo vedere, secondo Wikipedia, oppure dizionario, vediamo che nel diritto penale la grazia è un provvedimento di clemenza individuale di cui beneficia soltanto un determinato condannato, detenuto o internato al quale la pena principale è condonata in tutto o in parte o senza condizioni oppure è sostituita con una pena meno grave. Quindi nel diritto penale la grazia è un provvedimento di clemenza individuale per cui beneficia soltanto un determinato condannato oppure detenuto. Noi eravamo condannati, Dio ha detto dal momento in cui mangerai il frutto morirai certamente, l'ha detto Adamo. Quindi dal momento in cui Adamo ha trasgredito la legge, deve morire. Perché tutti hanno peccato e sono privi della gloria di Dio. Il salario del peccato è la morte, quindi Adamo doveva morire. Noi eravamo condannati, maledetti. Per quello Gesù ci ha riscattati dalla maledizione della legge. Quindi eravamo maledetti, condannati. Allora la grazia è stata manifestata dal momento in cui Adamo pecca. È per quello che Adamo può apprezzare la grazia, ma gli angeli che non sono caduti non possono apprezzare la grazia. Quindi questa grazia è stata manifestata. Già dal momento in cui Adamo pecca, lui fa già l'esperienza della grazia. Non è che la grazia arriva alla croce, però aspettando che questo si adempie in modo pratico alla croce, lui già per fede esercitava già la sua fede nell'agnello che doveva venire. Quindi nel momento in cui Dio doveva ratificare con il suo sangue l'alleanza. Quindi per rendere proprio effettivo e concreto quella grazia che lui la viveva, oppure anche i patriarchi l'hanno vissuto per fede. Quindi vediamo che la grazia è stata manifestata dal momento in cui l'uomo ha peccato. E vediamo che perché la grazia è stata manifestata, il salario del peccato è la morte, come abbiamo detto, ma il dono di Dio è la vita eterna in Cristo Gesù. Il salario del peccato è la morte, ma il dono di Dio è la vita. Quindi la grazia interviene dal momento in cui la sentenza della morte è stata fatta, però Dio manifesta la sua grazia. Cos'era per capire bene cos'è? Un po' cos'è la grazia. Ci sono anche tante cose da dire, però solo per il nostro argomento ci fermeremo qui per la grazia. Allora, visto che i nostri fratelli in Cristo oppongono la grazia e la legge, perché oppongono la grazia e la legge? Sì, la legge e il Vangelo la oppongono la legge e la grazia. E dobbiamo notare che due parti esistono in ogni generazione di cristiani, fratelli e sorelle. Lo noteremo dai versetti che vedremo insieme. Cosa ci dice Paolo? Leggendo Galati 4, versetto 22 a 26, è scritto: infatti sta scritto che Abramo ebbe due figli, uno della schiava e uno della donna libera. Ma quello della schiava nacque secondo la carne, mentre quello della libera nacque in virtù della promessa. Queste cose hanno un senso allegorico, notiamo, poiché queste due donne sono due patti, oppure sono due alleanze. Uno del monte Sinai genera per la schiavitù ed è Agar. Infatti Agar è il monte Sinai in Arabia e corrisponde alla Gerusalemme del tempo presente che è schiava con i suoi figli, ma la Gerusalemme di lassù è libera e è nostra madre.
Noteremo, fratelli e sorelle, che i due patti, vediamo bene che Paolo dice che Abramo ebbe due figli, uno nato dalla schiava, un altro nato dalla donna libera, schiava libera. Ma colui che nacque secondo dalla schiava nacque secondo la carne, poi ci ritorneremo. Mentre quello che è nato secondo lo spirito, oppure secondo la promessa, nato secondo lo spirito, è nato secondo lo spirito. Lui dice che queste due cose sono allegoriche. Sono realmente accadute, però sono allegoriche. Significa che se c'è un messaggio dentro, poi lui ci dà il messaggio. Queste due donne sono due patti. Noi stiamo trattando la questione dei patti. Queste due donne sono due alleanze. Quindi non avrebbe senso di dire che quelli che sono sono nell'Antico Testamento prima della croce sono sotto il vecchio patto. No. O sotto la legge. No. Sotto la legge significa qualcos'altro. Vedremo. E che quelli che sono dopo la croce sono la nuova alleanza. Sotto la nuova alleanza. Non ha senso. E vediamo che Paolo è molto chiaro in questo. E ci sono anche, vedremo che per fare un riassunto, come potete vedere allo schermo, queste due donne, questi due patti corrispondono a due persone. Lui ha parlato di Isacco e Ismaele. E lui ha parlato di Isacco e Ismaele, ha parlato di Agar e Sara, ha parlato del monte Sinai e del monte Sion, oppure della Gerusalemme di lassù. Quindi questi due parti corrispondono a due tipi di persone. Allora, cosa hanno in comune queste persone? E vediamo che le due alleanze già iniziano anche già da Genesi. Abbiamo Caino e Abele, la famiglia di Noè e gli antediluviani, Esau contro Giacobbe, Giuseppe e i suoi fratelli, abbiamo Isacco e Ismaele, abbiamo Agar e Sara, abbiamo il buon grano e la ziziana nel Nuovo Testamento, abbiamo i pesci buoni, poi i pesci cattivi, sempre nell'Antico e Nuovo Testamento, abbiamo gli adoratori di Dio contro gli adoratori della bestia e della sua immagine che saranno alla fine. Quindi, questi due patti, fratelli e sorelle, corrispondono a due tipi di persone. Paolo, notiamo una cosa, che Paolo dice che queste due persone cita le due donne e notiamo che le due donne sono tutte nell'Antico Testamento. Quindi non ha senso di dire che la questione dei patti è una questione di tempo e di spazio, visto che queste due donne, Sara e Agar, sono nell'Antico Testamento, Ismaele e Esau sono nell'Antico Testamento. Abramo nella stessa casa ha due tipi di persone. Quindi Paolo ci vuole insegnare qualcos'altro. E cosa Paolo ci vuole insegnare? Possiamo notare, fratelli e sorelle, che in Galati 4, da 28 a 31, vediamo cosa ci vuole insegnare Paolo. Lui dice, ora, fratelli come Isacco, voi siete figli della promessa. E come allora colui che era nato secondo la carne perseguitava quello che era nato secondo lo spirito, così succede anche ora. Fermiamoci un po' qua al versetto 28. Lui dice, ora fratelli come Isacco, voi siete figli della promessa di cosa? Dello spirito. E come allora colui che era nato secondo la carne perseguitava colui che era nato secondo il spirito, così succede anche ora. Quindi Paolo ti dice che i due patti sono due persone, due tipi di persone, Isacco e Ismaele, Agar e Sara, e due montagne, Sinai e Sion. E lui dice
che come allora colui che era nato secondo la carne perseguitava colui che era nato secondo lo spirito, così anche succede ora. Quindi la questione di patti è una questione di nascita. Chi è nato secondo la carne e chi è nato secondo lo spirito. E abbiamo visto che Agar è schiava e suo figlio anche lui è schiavo. E Sara è libera e suo figlio è libero. Quindi Abramo ha nella stessa casa due tipi di persone, quelli che sono nati secondo la carne e quelli che sono nati secondo lo spirito. Queste sono le due alleanze in realtà, una questione di condizione del cuore, una questione di motivazione del cuore e di condizioni spirituali. Vedremo perché. Perché quando lui dice, motivazione del cuore, se la mia motivazione del cuore nel ricercare il regno di Dio è sbagliato, questo mi mette in una condizione spirituale sbagliata. Quindi se cerco il regno dei cieli come un mercenario per poter avere a tutti i costi i regni dei cieli, senza amare Cristo, allora sono sotto il vecchio patto, che è la nascita secondo la carne. Però chi è nato secondo lo spirito è in una relazione d'amore con Dio, perché in realtà siamo in una relazione d'amore. Ricordatevi la parabola del banchetto, in cui il padrone arriva nella sala, vede qualcuno che non aveva il vestito di festa, non aveva il vestito bianco, quindi non era rivestito della giustizia di Cristo. E seguiamoci Dio, Gesù dice alla chiesa dell'Odicea, compra da me, ti consiglio di comprare da me dei vestiti, affinché non si veda la tua vergogna. Quindi compra da me dei vestiti. Come poter comprare da lui dei vestiti? Attraverso la fede. Quindi la vera nascita, nuova nascita corrisponde alla nuova alleanza. La nascita secondo la carne corrisponde alla vecchia alleanza. E questi due tipi di persone corrispondono e vivono in ogni epoca. Non è una questione di condizione, non è una questione di tempo e di spazio, perché già nell'Antico Testamento Caino e Abele sono uno sotto il vecchio patto e l'altro sul nuovo patto. Perché vediamo che Abele offre un sacrificio più eccellente del suo fratello. Perché? Perché era un sacrificio di fede. Lui era già sotto il nuovo patto, perché lui esercitava la sua fede nell'agnello che doveva venire. E dobbiamo notare che sulle due montagne ci sono le leggi. Ci sono le leggi sulle due montagne, sia sulla montagna di Sion che sulla montagna al Sinai, perché è al Sinai che la legge è stata data. È a Sinai che la legge è stata data. Poi ci ritorneremo. Andiamo a prendere un esempio nell'Antico Testamento e vediamo una cosa importante. Poi ritorneremo a quello che abbiamo detto prima. Vediamo che Abramo in Genesi 12 riceve 7 promesse. Quindi Dio gli dice: va via dal tuo paese, dai tuoi parenti, dalla tua casa e tuo padre, e va dal paese che io ti mostrerò, io farò di te una grande nazione, ti benedirò, io renderò grande il tuo nome, tu sarai una fonte di benedizione, benedirò quelli che ti benediranno e maledirò chi ti maledirà, e in te saranno benedette tutte le famiglie della terra. Cosa ha detto Abramo? Niente. In Genesi 15 la promessa è rinnovata e egli credette al Signore che gli contò questo come giustizia. Quindi è stato giustificato perché ha creduto secondo la fede. Ha avuto la fede sulla parola, secondo la parola, non sull'esperienza che aveva fatto, non sui sentimenti, ma sulla parola. Solo perché Dio l'ha detto, l'ha creduto, perché lui sa che quando Dio dice una cosa, la cosa arriva, la cosa arriva, succede. Perché Dio, basta che lui dica la cosa, e il fatto solo di dire e credere alla parola di Dio
e tutto quello che Dio vuole. Poi, solo che vediamo che Abramo, anche lui ha fatto l'esperienza della vecchia nascita. Perché ricordiamoci che sua moglie gli parla, gli dà un consiglio, gli consiglia di poter usare le sue proprie forze per poter avere il figlio promesso. In Genesi 16, da 1 a 4, è scritto: «Oh, Sarai, moglie di Abramo, non gli aveva dato figli. Aveva una serva egiziana di nome Agar. Sarai disse a Abramo: ecco, il Signore mi ha fatta sterile. Ti prego, va dalla mia serva, forse avrò figli da lei». E Abramo diede ascolto alla voce di Sarai. Quindi sappiamo che Abramo ha dato ascolto alla voce di Sarai. E cosa è successo? È nato Ismaele. E Ismaele cosa faceva? Perseguitava Isacco, che era nato secondo la promessa dello Spirito. Come possiamo leggere in Genesi 21, la 9 al 14 è scritto: Sara vide che il figlio partorito a Abramo da Agar, l'egiziana, rideva. Allora disse ad Abramo: caccia via questa serva e suo figlio, perché il figlio di questa serva non deve essere erede con mio figlio, con Isacco. La cosa dispiacque moltissimo ad Abramo a motivo di suo figlio. Versetto 14: Abramo si alzò la mattina di buon'ora, prese del pane e un oltre d'acqua e li diede ad Agar, mettendoglieli sulle spalle con il bambino, e la mandò via. Mi sono sempre fatto la domanda: perché Abramo caccia via la serva e il suo figlio? Perché Dio aveva detto anche a Abramo, consigliato a Abramo di farlo. Perché vediamo che al versetto 12 è scritto: ma Dio disse a Abramo: non addolorarti per il ragazzo né per la tua serva, acconsenti a tutto quello che Sara ti dirà, perché da Isacco uscirà la discendenza che porterà il tuo nome. Anche del figlio di questa serva io farò una nazione, perché appartiene alla tua discendenza. Quindi Dio dice ad Abramo: caccia via la serva. Perché deve cacciare via la serva? Mi sono sempre fatto questa domanda. Poi si capisce meglio quando leggiamo Paolo, il passaggio che abbiamo letto prima in Galati 4. Se andiamo a leggere il passaggio di nuovo, fratelli e sorelle, si capirà meglio. Capitolo Galati 4, versetto 31 è scritto: prima leggevamo il versetto 28 29 per capire meglio. E come allora colui che era nato secondo la carne perseguitava quello che era nato secondo lo spirito, così succede anche ora. E vediamo che, visto che Sara aveva notato questo, lei ha detto a Abramo di cacciare via la schiava. E cosa dice? Ma che dice la scrittura, versetto 30? Caccia via la schiava e suo figlio, perché il figlio della schiava non sarà erede con il figlio della donna libera. Perché il figlio della schiava non sarà erede con il figlio della donna libera. Perché? Abbiamo due nature, fratelli e sorelle. Paolo parla in Romani 4, lui dice, parlando del peccato, lui dice la legge del peccato, quella che si trova nella carne. E ci sono quelli che leggono questo capitolo di Romani 7 per giustificare l'ingiustificabile, come dico di solito, perché non c'è nessun versetto nella Bibbia che ci dice, che Dio dice nella sua parola che non possiamo osservare la sua legge. È vero, Dio dice in Romani 8 che non possiamo, quindi che la carne non può, però lo spirito sì. La carne non può fare il bene, non è in grado di fare il bene. Però noi stiamo parlando della nascita spirituale, la nuova nascita, di non vivere secondo la carne. Quindi ci sono quelli che leggono Romani 7 e dicono, visto che Paolo dice, e a me, chi mi libererà da questa carne? Si fermano lì. Quando invece Paolo continua al versetto 25, mi sa che è il versetto 25, quindi dice, gloria sia resa a Dio per mezzo di Gesù Cristo, perché sa che in Gesù Cristo lui ottiene la vittoria. E poi in Romani 8, dal versetto 1 al versetto 3, è ben scritto che chi è nato secondo, che non c'è più nessuna condanna per chi è nato secondo, perché in Cristo Gesù
cosa significa per chi è in Cristo Gesù? Che vive non secondo la carne, ma secondo lo Spirito. È meglio leggere nella King James Version, perché in altre versioni è tolta quella parte. Quindi, fratelli, perché lui dice di cacciare via la schiava? Abbiamo due nature. La natura peccaminosa ce l'abbiamo. Però Dio vuole che possiamo nascere di spirito. E Gesù Cristo dice a Giacomo, ricordiamoci, che se qualcuno non nasce di spirito, non sperimenta la nuova nascita, non vedrà il regno dei cieli. E quando leggiamo questo ci passiamo sopra come se fosse una cosa semplice. No, è importantissimo. Perché la nuova nascita ha a che vedere con il regno dei cieli. Questo è quello a cui Dio ti sta chiamando. Caccia via la schiava. Quindi vediamo che, perché sono quelli che dicono che peccheremo fino a quando Gesù torna. Non ha senso. È scritto chiaramente, perché il figlio della schiava non sarà erede con il figlio della donna libera, cioè la natura peccaminosa non sarà erede con la nuova nascita, la nostra natura che avrà sperimentato la nuova nascita. I due non erederanno insieme, perché Gesù è venuto in Galati 4 per liberarti, e come in Matteo 1 è scritto, lui è venuto per salvare il suo popolo dai loro peccati, non con i loro peccati, dai loro peccati. Quindi le due, uno deve ereditare il regno dei cieli. E qual è la natura che noi stiamo alimentando? Quella carnale o quella spirituale. Caccia via! È per quello che Dio dice, caccia via la schiava. Quindi la schiava, quella natura peccaminosa, non erediterà mai con il regno dei cieli, con quella spirituale. È chiarissimo. E questo è il messaggio che dobbiamo predicare al mondo. Non sulla base di quello che abbiamo visto, ma sulla base delle promesse di Dio. Perché quando Dio dice la cosa, arriva. La cosa succede. Come Abramo ha creduto senza aver visto il figlio. Questa è la bella notizia, fratelli e sorelle. Non è presunzione. Secondo la parola. Quindi caccia via la schiava. E vediamo che anche nelle scritture il popolo di Israele fa l'esperienza del vecchio patto. Quindi di vivere secondo la carne. Ricordiamoci, possiamo leggere insieme, se andiamo insieme in un attimino, in Esodo 19, possiamo notare una cosa, fratelli e sorelle? Che in Esodo 19 Dio dice al popolo, dal versetto 7 al versetto 8 è scritto: allora Mosè venne, chiamò gli anziani del popolo e espose loro tutte queste parole che il Signore gli aveva ordinato di dire. Tutto il popolo rispose concordemente e disse: noi faremo tutto quello che il Signore ha detto. Noi faremo tutto quello che il Signore ha detto. E questo può essere anche noi, il nostro atteggiamento. Di poter rispondere a Dio, noi faremo tutto quello che Dio ha detto. Dio ha dato il suo, perché prima di dire questo, Dio dice: se ascoltate la mia voce, voi sarete fra tutti i popoli un popolo santo, una nazione santa. Quindi se ascoltate, perché Dio dice al suo popolo: se ascoltate la mia voce, è perché Dio sa che non siamo in grado di vivere oppure di poter osservare o camminare secondo la sua legge con le nostre forze. È per quello che dice: se ascoltate la mia voce, allora io farò di voi un popolo, è Dio che farà del popolo. Questa è la giustizia mediante la fede. Come Gesù dice ai discepoli: voi venite, farò di voi pescatori d'uomini. Farò di voi, è Gesù che fa di loro i pescatori di pesci, i pescatori d'uomo, anzi. Non più di pesci, ma d'uomini.
Vediamo che il popolo dice noi faremo tutti. E quando vediamo Abramo, quando ha ricevuto le promesse, non ha detto io farò. E dopo che Abramo, con l'aiuto di sua moglie, con il consiglio di sua moglie, cerca di fare da sé. Però quando Abramo ha creduto in quel momento, è stato giustificato mediante la fede, non sulla base di quello che aveva già fatto, ha solo creduto, senza dire io farò o realizzerò la promessa che mi hai dato. E dopo che Abramo fa l'esperienza della vecchia nascita, poi dopo fa l'esperienza della nuova nascita. Quindi fratelli e sorelle, possiamo notare una cosa, è che nelle scritture possiamo notare una cosa, fratelli e sorelle, una cosa su cui dobbiamo un po' attardarsi un po' prima di concludere. Dobbiamo notare che, visto che abbiamo visto che quelli che erano nell'Antico Testamento avevano esercitato la loro fede nell'agnello che doveva venire. Abele ha esercitato la sua fede nell'agnello. Noè ha esercitato la sua fede nell'agnello. Giacobbe ha esercitato la sua fede nell'agnello. Isacco, Giuseppe, Abramo hanno esercitato la loro fede nell'agnello che doveva venire. E abbiamo visto che la grazia esisteva già prima dei tempi remoti. Quindi abbiamo visto che la questione dei patti non è una questione di tempo e di spazio, perché la fede esiste già, perché la grazia esisteva già prima dei tempi remoti, perché abbiamo visto che Isacco e Ismaele esistevano già nell'Antico Testamento, Agar e Sarà. Abbiamo visto che anche le due patti corrispondono anche alle due montagne. Parliamone un po'. Corrispondono alle due montagne. Ricordiamoci che sulle due montagne c'era la legge. A Sinai hanno ricevuto la legge, scritte sulle tavole di pietra. Però nella nuova alleanza Dio dice in Geremia, mi dice che scriverò la mia legge nei loro cuori. Quindi Dio vuole scrivere la sua legge nei nostri cuori. Come? Grazie all'azione dello Spirito Santo, con il suo dito, perché il dito di Dio è lo Spirito Santo. Lui vuole scrivere la sua legge nei nostri cuori, in modo che la legge faccia parte di noi, in modo che possiamo amare il nostro Dio. Quindi possiamo essere sotto il vecchio patto, anche se osserviamo il settimo giorno di riposo, come giorno di adorazione. Perché possiamo anche andare a adorare Dio, fare tutto quello che Dio vuole, però essere in realtà sotto il vecchio patto secondo la nostra motivazione di cuore. Perché dico questo? Ci sono anche i fratelli e sorelle che già ne avevo già sentito parlare, che sono messi nella missione, hanno lavorato per Dio, e ci sono quelli che per anni non hanno avuto né mariti né moglie, a seconda delle persone, né marito né moglie, oppure né figli, però alla fine si sono detti, da quanto tempo che servo Dio? E da quando che servo Dio sono sempre lì, non ho marito, non ho un fidanzato, non ho moglie, non ho figli, quindi alla fine ci sono quelli che hanno abbandonato. Perché? Oppure sono quelli che anche nelle assemblee, invece di difendere la verità, difendono le persone. Non dobbiamo difendere le persone. Perché dal momento in cui difenderemo le persone, che quelle persone ci deluderanno, abbandoneremo tutto. Quando invece se noi difendiamo la verità e che siamo convinti per fede che quello che predichiamo è giusto, che difendiamo è giusto, nessuno ce la potrà togliere, portare via. Quindi dobbiamo difendere la verità, non le persone secondo i sentimenti. No. Così facendo siamo sotto il vecchio patto. Oppure fare un programma di chiesa, oppure un programma di preghiera, o non so,
e aspettare che la gente arriva. Sì, è vero che ci può essere delusione, ma dal momento in cui io smetto di fare quello che facevo, oppure il lavoro che facevo per Dio, significa che la motivazione del cuore non era buona, fratelli e sorelle. Non era buona. Significa o facevo per me stesso, o cercavo il regno dei cieli, non mosso dall'amore di Cristo, perché se siamo mossi dall'amore di Cristo faremo come Paolo. Non cercheremo di piacere agli uomini, non cercheremo di piacere, ma piacere a Dio, perché sappiamo che quello che facciamo è per Dio. Anche se siamo delusi dai fratelli, continueremo nella lotta, perché sappiamo che dove è la nostra speranza. Quindi essere sotto il vecchio patto, vivere sotto il vecchio patto è una cosa molto molto sottile. Quindi ci dobbiamo sempre rimettere in questione, farci delle domande e porci anche a noi le domande. Per quale motivo faccio questo? E ricordiamoci Giobbe. Quando in Giobbe 1, quando Dio dice a Satana, vedi, guardi il mio servo Giobbe che è integro e retto, e Satana dice, cosa dice Satana? Sei sicuro che per niente che Giobbe ti serve? Per parafrasare. Quindi per Satana è impossibile servire Dio per niente. Per lui l'amore, se che non cerca il proprio interesse, non esiste. E su quel motivo, da quello che lui interroga Dio, lui dice, secondo me Giobbe ti serve perché tu gli dai tutto, gli hai dato da mangiare, una moglie, tutto, la ricchezza, è per quello che ti serve. E questo è il punto essenziale, fratelli e sorelle. Per quale motivo serviamo Dio? Perché se serviamo Dio, non con una motivazione del cuore giusta, questa falsa motivazione del cuore ci farà essere sotto il vecchio patto. Quindi saremo in realtà schiavi della legge perché non siamo in una relazione d'amore. E Dio vuole che noi stiamo in una relazione d'amore con Lui, perché Gesù è il nostro sposo. Come possiamo sposarci con qualcuno che non amiamo? Quando Dio ha già la sua legge, le 10 parole, oppure le 10 promesse, sono questioni di promesse. Dio fa le promesse. Dio è un Dio di promesse. In realtà i 2 patti sono una questione di promesse. Dio fa le promesse e l'uomo fa le sue promesse. È una questione di condizioni di motivazione del cuore, di condizioni spirituali. Quindi se la mia motivazione del cuore non è giusta, diventerò o schiavo della legge, ma se la mia motivazione del cuore è buona, divento libero. Osservo la sua legge perché amo Dio, perché ho capito il motivo. Accetto la riforma alimentare perché ho capito il motivo per cui Dio mi dà la sua legge. Dio, lui non ha bisogno della riforma alimentare, lui è Dio. Lui la dà per me. Perché lui vuole che, come dice nella sua parola, non vuole che tu abbia le malattie degli egiziani. Vuole che tu viva bene. Vuole che la tua connessione con me, con il tuo lobo frontale sia perfetta. Vuole scrivere la mia legge nel tuo cuore. È questo. Quindi qual è il motivo del nostro cuore? Quando lavoriamo per Dio, qual è il nostro motivo? Ci dobbiamo porre le domande giuste. E per concludere, fratelli e sorelle, notiamo che nell'Antico Testamento Abramo è stato giustificato per fede, a Davide è stato giustificato per fede. E tanti altri, possiamo leggere in Ebrei 11, tutto il capitolo, tutte queste persone, patriarchi, giustificati per fede. In cosa esercitavano la loro fede? Nell'agnello che doveva venire. Quindi queste persone hanno fatto già l'esperienza della nuova nascita in Cristo. Queste persone erano già sotto il nuovo patto, secondo cosa significa nuovo patto? Secondo hanno fatto l'esperienza di nuova nascita, secondo la fede prima di tutto. Notiamo che in Romani 3, versetto 30 è scritto:
Poiché c'è un solo Dio, il quale giustificherà il circonciso per fede e l'incirconciso ugualmente per fede. Il circonciso è il giudeo e l'incirconciso è il non giudeo, che poi anche i cristiani. Quindi il circonciso verrà giustificato per fede. Quindi chi è giudeo è giustificato per fede. Il non giudeo è giustificato per fede. Il cristiano è giustificato per fede. Quindi vediamo che la questione dei patti non è una questione di tempo e di spazio, ma di motivazione del cuore e di condizione spirituale. E vediamo che in Romani 9, versetto 6 a 8 è scritto: però non è che la parola di Dio sia caduta a terra. Infatti, non tutti i discendenti di Israele sono Israele, né per il fatto di essere stirpe di Abramo, significa secondo la carne, sono tutti figli di Abramo. Anzi, è in Isacco che ti sarà riconosciuta una discendenza. Cioè, non i figli della carne sono figli di Dio, ma i figli della promessa sono considerati come discendenza. Non i figli della carne sono figli di Dio. Non perché qualcuno è giudeo, nato della carne, che significa che è giudeo oppure che è stato salvato, no. Qualcuno può essere anche giudeo, ma se non ha creduto in Cristo Gesù e esercitato la sua fede in Cristo, non è figlio di Abramo. E non è della discendenza, non è coerede di Cristo secondo la promessa. I veri figli di Dio, i veri figli di Abramo sono quelli che sono nati secondo lo Spirito. È quello che Dio vuole, che possiamo nascere secondo lo Spirito. E abbiamo qua, in Galati 3, al versetto 5 è scritto: colui dunque che vi somministra lo Spirito e opera miracoli tra di voi, lo fa per mezzo delle opere della legge o con la predicazione della fede. Quindi, predicando la fede, esercitando la nostra fede, noi riceviamo lo Spirito Santo. E così abbiamo la promessa dello Spirito che si realizza in noi, per quello che dice in Galati 3, versetto 14, affinché la benedizione di Abramo venisse sugli stranieri in Cristo Gesù e ricevessimo per mezzo della fede lo Spirito promesso. Perché ricevessimo per mezzo della fede lo Spirito promesso per poter fare l'esperienza della nuova nascita. Quindi la questione dei patti, fratelli e sorelle, non è una questione di tempo e di spazio, ma una questione di motivazione del cuore e condizione spirituale. In quale motivazione, la motivazione del mio cuore per servire Dio? Cerco il regno dei cieli come un mercenario? Cerco il regno dei cieli a tutti i costi? Cerco il regno dei cieli perché voglio camminare sul vero di cristallo, sul trono di cristallo o sul vero di cristallo, o pavimento di cristallo? Oppure cerco il cielo dei cieli perché amo Dio e amo Gesù Cristo? Perché in realtà, fratelli e sorelle, dovrebbe essere così. In realtà, per chi è nato di nuovo, oppure perché la vera nascita, nuova nascita, perché Giovanni dice che chi è nato di nuovo non pecca, non pratica il peccato. Per poter arrivarci, prima di tutto ci dobbiamo crederci, perché credendoci, come abbiamo detto, come Paolo lo dice, che riceviamo lo Spirito. Se non ci crediamo, non riceviamo lo Spirito. E guai a chi predica ai fratelli che loro peccheranno fino a quando Gesù torna. Perché così facendo fanno il lavoro del nemico, di Satana, e di fare in modo che i fratelli possano esercitare una fede che non è quella che Dio vuole. Perché se non esercito una fede che Dio vuole, non ricevo lo Spirito. Se credo che non avrò la vittoria sulle mie debolezze, non posso ricevere lo Spirito per avere la vittoria. È una questione di fede, non sulla base delle nostre forze, ma sulla base della potenza della parola, di quello che la parola dice, non di quello che vedo. Abramo è stato giustificato per fede e non per vista. E questa è la bella notizia, fratelli e sorelle. Quindi, quello che Dio vuole per noi, per ognuno di noi, è di fare questa esperienza della nuova nascita, prima di tutto per fede,
e poi si realizzerà, perché quando Dio dice la cosa, lei accade. E con questo, fratelli e sorelle, che vi auguriamo a tutti un buono studio, una buona meditazione, che Gesù possa fare che in ogni momento, ogni aspetto della nostra vita possiamo, ogni giorno, quando ci alziamo la mattina a letto, possiamo dire come Paolo, moriamo a noi stessi. Morire a sé significa morire perché quando un cadavere morto non può rispondere non può rispondere all'insulto, non può ferire l'altro. Quindi questo è morire ogni giorno. E questa è l'esperienza della nuova nascita. Che Dio ci benedica e ci dà il suo spirito nel nome del suo figlio Gesù. Amen.